La CGIL e la FIOM di Venezia hanno proclamato un'ora di sciopero per giovedì in tutti i luoghi di lavoro alla fine di ogni turno, stringendosi attorno alla famiglia di Michele Davanzo, morto dopo una caduta da alcuni metri, mentre eseguiva un intervento all'impianto di condizionamento di una tenuta vitivinicola di Loncondi a None Veneto. Quella di Michele è l'ultima tragedia sul lavoro di una drammatica serie che pone il Veneto tra le regioni italiane col maggior numero di morti bianche. Un allarme lanciato da tempo e a più riprese dal mondo sindacale. Michele Zanocco è segretario generale della CISL di Venezia. L'anno 2022 ha registrato un pesante tributo di morti sul lavoro. 74 persone decedute in Veneto, di cui 15 nella nostra provincia di Venezia. Il 2023 si sta presentando già nel peggiore dei modi e vede in Veneto già 10 vite spezzate nell'esercizio del loro lavoro. Non possiamo rassegnarci ad una logica quasi di assuefazione alle continue notizie di incidenti. A livello nazionale nel 2022 1090 persone sono morte sul lavoro, una media di oltre 3 decessi al giorno. Uomini e donne che hanno perso la vita nelle fabbriche, nei campi, nei cantieri edili, sui mezzi di trasporto. Centinaia di persone che, come Michele Davanzo, quarantenne di Musile di Piave, dipendente di una ditta artigiana metalmeccanica, sono uscite per lavorare e non sono più tornate a casa. Agire sul piano normativo, repressivo, dei controlli, questo è solo un fronte della battaglia. Un secondo piano altrettanto importante è quello culturale, della consapevolezza sia per le imprese che per i lavoratori. Chiediamo che all'interno delle aziende i rappresentanti dei lavoratori alla sicurezza possano sovraintendere non solo alla sicurezza dei propri colleghi, ma anche a quelli delle ditte terze che all'interno operano.